benvenuti. Benvenuti voi che siete qui, presenziale, grazie. Questa notte freddina, meno male che hanno acceso il riscaldamento, adesso possiamo anche essere più sereni e tranquilli. Meno male l'hanno acceso. Sono venuta vestita come un palombaro, c'è il riscaldamento, meno male. Siamo qui riuniti oggi, martedì, come sempre, per la nostra riunione settimanale, martedì 8 ottobre 2024, sono 20:41, siamo un minuto in ritardo, iniziamo con la nostra preghiera. Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo l'opportunità di studio, ringraziamo, Signore, alla spiritualità amica, agli spiriti protettori, angeli guardiani di ognuno di noi, che ci guidano, ci intuiscono, ci proteggono, che sono sempre vicino a noi, ci ascoltando nelle nostre necessità e ci orientando, Padre, perché abbiamo tanto bisogno di voi. Ringraziamo per questa casa, ringraziamo per tutte le case di preghiera in questo pianeta, per tutte le case che portano l'amore, la conoscenza e la parola di Dio, che possiamo fare di queste parole la luce che illumina la nostra vita e la vita di tanti quanti sono attorno a noi. Chiediamo l'ausilio per questa notte, per questa serata, e che possiamo sempre meritare la loro presenza nella nostra vita. Così sia. Buonasera ancora, benvenuti. Iniziamo il nostro studio. Noi siamo... aspetta che devo aprire la pagina. Oggi il nostro tema è un tema un po' delicato. Non siamo qui per convincere nessuno di questa realtà che ci ha insegnato gli spiriti, perché noi seguiamo sempre la dottrina degli spiriti. La parola dottrina vuole dire lo studio sistematizzato, vuole dire conoscenza, perché la differenza o opposto della dottrina, quando sono andata a ricercare, vuole dire ignoranza. E la ignoranza vuole dire non sapere come fare o non conoscere determinate cose. E questa ignoranza, avendo una dottrina, noi non prendiamo neanche come dottrina, ma prendiamo come opportunità di studio, perché dottrina è una parola che, come è stata usata dalla Chiesa, no? Come un indottrinamento o in questo modo, tante persone hanno un po' di difficoltà di capire questa parola dottrina, ma la dottrina è una cosa che ha un seguimento, ha un studio sistematizzato, e come sappiamo lo spiritismo come scienza, perché in realtà era la scienza dello spirito, perché il buddismo segue il Buddha, no? Gli insegnamenti di Buddha. Induismo abbiamo l'Hindu, abbiamo il confusionismo, no? Confusionesimo che è Confucio. Quindi lo spiritismo parte della parola coniata da Allan Kardec per la scienza dello spirito, per spiegare la vita del mondo spirituale. Questo è molto interessante e importante, che teniamo sempre presente con noi la differenza di ognuno, no? E tutti questi ci portano delle belle informazioni. E il più bello di questo mondo spirituale è che ci spiega tutte le situazioni della nostra vita quotidiana nella codificazione che è stata portata dagli spiriti a Kardec, queste informazioni, e che possiamo capire cosa sono gli avvenimenti della nostra vita, perché esiste la scienza dello spirito
che si basa sulla morale e sulla parte e sulla fisica, no? Che è la scienza. E quindi come possiamo, na parte spirituale, capire cos'è la moralità delle nostre attitudini in questa vita? Come funziona, no? E tutto ciò, noi sappiamo che neanche tutto che è morale è etico, di tutto ciò che è etico è morale. Dobbiamo solo capire le differenze di uno e l'altro per riuscire a vivere d'accordo con la moralità che fa parte della nostra evoluzione. Cosa fa la differenza nella nostra evoluzione di uni all'altro? Cosa fa la differenza nella nostra evoluzione? Cosa si distingue come evoluzione? Il bene che abbiamo? La intelligenza che abbiamo? La moralità che abbiamo? Sì, penso di sì, no? E quindi la nostra evoluzione, possiamo avere tutte le tecnologie del mondo, ma se non abbiamo la moralità, non abbiamo evoluzione. La evoluzione tecnologica e la evoluzione dell'intelligenza non vuole dire evoluzione dell'essere, perché io sono qui non per essere il migliore, non per essere la più intelligente, non per essere la più bella. Noi siamo qui per essere moralmente persone per bene. E questo è che fa la differenza nell'evoluzione. E capire questo nella nostra vita quotidiana, come questo argomento che trattiamo adesso, che come dico è un argomento non facile, perché per trattare di argomenti come polemico per tante persone che sono in evoluzione diversa, può causare attrito. Parlare sull'aborto, sull'eutanasia, sulla donazione di organi, riguarda tutti noi esseri umani, riguarda la nostra parte fisica, ma oltre la fisica tratta anche della nostra moralità, della capacità che abbiamo di comprendere questi insegnamenti. Ok? Quindi libero arbitrio e coscienza spirituale. Nessuno sceglie un male capendo che è un male, ma ne resta intrappolato se per sbaglio lo considera un bene rispetto a un male maggiore. Grecia, 341 a 270 prima di Cristo, avanti Cristo. Quindi Epicuro. Questo per dire, entriamo un po' di questa lettura. Marica cara, leggi per noi per favore. Sì, sì, volentieri. Grazie. L'eutanasia, letteralmente buona morte, dal greco composto da eu, bene, e bhavatas, morte. È il procurare intenzionalmente e nel suo interesse la morte di un individuo, la cui qualità della vita sia permanentemente compromessa da una malattia, menomazione o condizione psichica. Nascita del termine eutanasia. Wikitesto. Il filosofo inglese Francis Bacon introdusse il termine eutanasia nella lingua moderna occidentale nel saggio Progresso della conoscenza of the Proficiency and Advancement of Learning 1605-4. In questo testo Bacon invitava i medici a non abbandonare i malati inguaribili e ad aiutarli a soffrire il meno possibile. Non vi era però nell'idea di Bacon il concetto esplicito di dare la morte. Allo stesso termine eutanasia, Bacon attribuiva solo il significato etimologico di buona morte, morte non dolorosa.
Lo scopo del medico doveva essere quello di far sì che la morte, comunque sopraggiunta in modo naturale, fosse non dolorosa. Il termine iniziò ad avere corso comune a partire dalla fine del XIX secolo, a indicare un intervento medico tendente a porre fine alle sofferenze di una persona malata. In tale periodo emerse esplicitamente il concetto di uccisione per pietà, talora, anche se non sempre, identificabile con la fattispecie dell'omicidio del consenziente, come pratica non riprovevole in linea di principio. Grazie. Prego. È chiaro questo concetto? Ossia, parliamo della moralità quando diciamo la tecnologia esiste? Esiste. È un bene? Sì, perché sa usare. Se mal interpretato tutto ciò che abbiamo noi, cosa accade? Facciamo mal uso. Se non sappiamo utilizzare o interpretare tutto ciò che abbiamo a nostro dispor, cosa facciamo? Entriamo male, ok? Entriamo nel male. E qui è giustamente il 1605 ha fatto questo studio dicendo che non possiamo abbandonare una persona malata a se stessa, no? Ma dobbiamo fare in modo che abbia una buona morte, ma non indurre alla morte, come dopo hanno capito che poteva essere fatto. Perché c'è sempre qualcuno che prende il bene e trasforma nel male, no? Ma dov'è il mouse che adesso... Questo piccolo libro, che è stato scritto da Richard Simonetti, questo signore ha messo diversi temi della nostra vita riguardo a questi temi un po' così in tanti modi non tanto compreso, no? Chi ha paura della morte? E uno di questi capitoli è giustamente, lui parla in un modo non tanto gravoso, vedo disegno, c'è questo disegnino, ci sono altri disegni che mette in voga questo argomento, no? E dice una soluzione infelice. Chi ha paura della morte? Capitolo 16. Chi voglia leggere, per favore? Pronto? Continuo Io, io. Caterina. Grazie Leggi tu, Ale. Alessandra. Abbiamo Ale, vuoi leggere? Grazie, benvenuta. Grazie Marica. Grazie, scusate il ritardo, ma le Tranquilla, grazie. le religioni in generale si mostrano contrarie all'eutanasia e si basano su due principi fondamentali: tavola dei 10 comandamenti, raccomandazione inequivocabile: non uccidere. Comanda il quinto comandamento della legge divina ricevuta da Mosè sul monte Sinai, Esodo 20:13, dove sta scritto: ciò che all'uomo non è lecito fare. L'eutanasia è come trasferire una competenza esclusiva di Dio al medico o alla famiglia. La vita è un dono divino e non si può porre l'animo alle convenienze e disposizioni umane. Il Signore ci ha avviato all'esperienza fisica. Sta a Lui stabilire quando dobbiamo partire. Grazie. È chiaro questo concetto? Si dice non uccidere perché lui sa quando siamo arrivati qua e quando dobbiamo partire. E nessuno può mettere termine a una cosa che è scritta da Dio per la nostra propria vita, perché siamo noi che abbiamo chiesto e abbiamo determinato noi con il nostro libero arbitrio quanto tempo saremmo stati su questa terra, indipendentemente di quello che dovevamo vivere
come esperienza buona o non tanto buona. Quindi non è permesso a noi togliere la propria vita e neanche a un altro togliere la nostra, questa opportunità di essere in questo mondo. Nessuno può affermare con assoluta certezza che il paziente è irrimediabilmente condannato. La letteratura medica è ricca di esempi di pazienti in stato disperato che si sono ristabiliti. Se consideriamo la vita appena per la convenzione materialista ateista che la vita si riduce ad un corpo, l'essere e al cervello la mente. Una società ancora cieca per l'esistenza trascendentale e spirituale dell'uomo. Lui disincarna, non muore, il corpo muore. Una violazione alla legge naturale della vita. Lo spiritismo riconosce tali considerazioni e ci permette di andare oltre, dimostrando che l'eutanasia non solo interrompe la purificazione dello spirito incarnato attraverso la malattia, ma gli impone anche serie difficoltà nel ritorno al piano spirituale. Capitolo quinto. Grazie a voi. Capitolo quinto, il Vangelo secondo lo Spiritismo. Vangelo secondo. È chiaro questo che dici? Lo spiritismo riconosce tali considerazioni, ci permette di andare oltre, dimostrando che l'eutanasia non solo interrompe la purificazione dello spirito incarnato attraverso la malattia, ma gli impone anche serie difficoltà nel ritorno al piano spirituale. Cosa voglio dire? Noi sappiamo che tante volte diciamo, gente, le persone per bene muoiono, le persone che dovevano morire non muoiono. Perché questo? Tante volte. Perché sono quelli che hanno problema di morale e spirituale che hanno bisogno di stare più tempo sulla terra. Perché è qui nel corpo di carne che lo spirito riesce moralmente a evolvere. In che senso? Se io non riesco a capire che io devo cambiare, devo evolvere moralmente, cosa accade? Io ho una malattia, che questa malattia mi permette di vivere opportunamente una purificazione del mio spirito tramite la chiusura dentro di questo corpo ammalato. Ok? È come se fosse una prigione, ma io non devo sentirmi imprigionato. Io devo ringraziare che il mio spirito, essendo contenuto in quel corpo, non può fare tanto danni. Ok? Esempio, è un esempio perché nel mondo spirituale ci sono tanti, ognuno ha un'esperienza diversa. Un spirito che ha commesso suicidio per tante esistenze chiede l'opportunità di reincarnare. Perché? Perché devono reincarnare per rifare il perispirito e ritornare al mondo spirituale con perispirito rifatto. Ok? Cosa accade? Quando io chiedo questa incarnazione, dopo aver maltrattato il mio perispirito in tante esistenze come suicida, io chiedo l'opportunità di venire e questa opportunità mi è data d'accordo con quello che ho fatto con il mio perispirito. Quindi io nasco con malattie gravi di locomozione perché io non abbia l'opportunità di suicidarmi nuovamente. È chiaro? Ossia, questo spirito che in determinato momento della vita o già nasce con queste malattie difficili o
acquisiscono queste durante la propria vita come una prova ancora più dura. Perché? Perché sono nate senza questa malattia complicata. Ma con il passare degli anni questa malattia mi ha avvolto in modo che io non posso muovermi, non posso camminare, non posso sentire, non posso... Mia testa funziona, ma il mio corpo non risponde. E lì decido che voglio andare a uscire. Comunque, anche sapendo che è venuto con tutte le condizioni per non cadere nuovamente in tentazione. Ma dimenticando questo, io trovo ancora come andare a nuovamente cadere nella stessa tentazione. Quindi in questo caso un'eutanasia non la eviterebbe, perché non consentirebbe di espletare il cammino che era stato proposto. Esattamente, l'eutanasia interrompe questo flusso che sarebbe la mia rigenerazione come spirito. E tante persone che sono all'ultimo momento di una malattia grave, lì, qualche volta anche nella sua ribellione, nell'ultimo momento riesce a cambiare e a consegnarsi a Dio. Lì questo spirito è salvo, è salvato. Ma se io non capisco questo, io non riesco a fare l'evoluzione del mio spirito. Con gli animali sarebbe la stessa cosa, che non so, uno che ha un cane e sta malissimo e fa la puntura, per esempio, per non farlo più soffrire. Con gli animali è diverso, nel senso che gli animali non hanno nulla da espiare. Gli animali non vivono la espiazione come l'essere umano. Non hanno espiazione, non hanno una vita che hanno commesso delle errori, perché loro sono in un ciclo evolutivo, sì. Hanno l'anima, sì, ma è diverso dal nostro. E quindi possono soffrire con questo? Sì. Dobbiamo lasciare che loro facciano il loro percorso? Sì. Ma lì già è visto non senza il dolore della continuazione, ma l'intento con cui hai fatto, tutto c'è un peso di due misure, anche per il fatto di che gli animali non hanno l'espiazione come l'essere umano c'è. Non hanno nulla da espiare. Non hanno debiti. Non hanno un debito, non hanno Karma. da espiare, perché non karma. hanno lo spirito in evoluzione come la nostra evoluzione di spirito indipendente. Gli animali hanno lo spirito, ma lo spirito collettivo dentro della propria razza, del proprio nucleo familiare. I cani, le giraffe, gli elefanti, le balene, le piante hanno tutti un spirito unico, perché só riceviamo lo spirito individualmente quando siamo nella fase ominale. Il comandamento a non uccidere è indirizzato unicamente a non uccidere altre persone o si può estendere anche agli animali? Esteso anche agli animali. No. Perché siamo ancora primitivi. È lì che dico che la nostra evoluzione, siamo avanzati tecnologicamente, ma siamo ancora come primitivi che mangiamo gli animali, uccidiamo anche gli uni agli altri. Quindi questo viene ancora del nostro spirito primitivo. Avete capito? Un giorno verrà che noi non mangeremo più gli animali, perché loro hanno un'anima. Tutti gli animali sono un processo evolutivo. Caterina, una piccola cosa volevo chiederti, perché prima hai fatto l'esempio e hai detto le persone che praticamente vivono con delle limitazioni e che quindi magari decidono di suicidarsi, ok? E poi tornano di nuovo nell'esperienza incarnati
e non capiscono, ma vogliono lo stesso arrivare magari a suicidarsi attraverso l'eutanasia, ad esempio, no? Ma questo non è da intendere come una forma di soggiogamento, come una forma di ossessione, se vogliamo, cioè il fatto di decidere spontaneamente di porre fine alla propria esistenza. Cioè non è una cosa "normale" tra virgolette, è una cosa che sembra che sia influenzata da qualcos'altro. Mi viene questo dubbio. Tu cosa dici? Sì, ciò che gli spiriti ci spiegano è che noi non facciamo nulla da soli, siamo sempre accompagnati. Mh-mh. Nel caso del suicidio, quando perché tutti i pensieri, tutti i sentimenti partono prima da me, ok? Prima sono io che inizio. O se mi ha influenzato, io compro quel pensiero se io voglio. Se io non voglio, io non compro. Quindi se io decido, la mia vita non vale nulla, la mia vita sono da solo, nessuno mi aiuta, io non ho soldi per fare quello che voglio, io non posso fare questo. Quindi inizio a mettermi dei pensieri che alimento nel mio spirito quel sentimento. Cosa accade con gli spiriti che sono attorno a me? Wow, abbiamo trovato un piatto pronto per alimentare la nostra voglia di portare di qua. Quindi inizia, perché non ci suicidi, perché non ci butti, perché non ci esplodi, perché non ci fai questo, perché non ci fa quello? Inizia questo pensiero. E ho iniziato io con quello. Quindi i miei nemici, che sono le mie nuvole di testimoni, che io ce l'ho, quelli che piacciono, quelli che io sono attratto da me e quelli che non sono. Ok? Prendete acqua. Mario, prendi acqua per te e per Alessandro. Quindi questo voglia dire, se io ho le nuvole di testimoni che noi incarnati, tante volte diciamo, no, se non mi piace quella persona, poteva morire, potevo sparire dalla mia vita. Se io incarnata sono capace di dire questo, immagini i disincarnati. Quindi è l'opportunità che volevano per andare a influenzare a fare quello. Nel caso quando io rinasco con questa malattia che mi impedisce di fare, ma io ho un pensiero dentro di me che l'orgoglio e la vanità non voglio rimanere in quel punto. È il mio orgoglio e la mia vanità che fanno che io mi uccida. Perché io ero in gamba, avevo soldi, avevo tutto, perché uno ti va a fare assistito per pagare, paga carissimo, non è che è gratuita. E quindi quella persona dice, io non voglio perché non voglio, per orgoglio e vanità, è l'unica cosa che muove in quel momento. Persone che hanno scoperto una malattia o che hanno una malattia grave, o che muove queste persone non è il dolore, non è un dolore fisico come quelli che sono all'ospedale con dolore atroce che chiedono di finire con quei dolori, neanche lì si può fare. Ok? Quindi per dire la responsabilità è sempre nostra, e c'è sempre una responsabilità coadiuvante in tutto questo, ma la principale responsabilità è sempre mia. Non mettiamo gli altri, quello che è responsabilità nostra. C'è Chris che ha chiesto la parola. Chi? Chris. Ciao Chris. Apri il microfono. Chris. Pronto? Buon, ragioni contro... Buonasera. Buonasera. Scusa perché il microfono non voleva aprire nemmeno la camera, adesso sì. Buonasera a tutti. Quello che volevo su questo che avete detto voi nello studio, che volevo solo completare, che io in famiglia ho avuto una persona
che è venuta a mancare in questa maniera, col suicidio. Ho avuto adesso poco tempo fa il papà di un amico e un altro conoscente mio che si è tolto la vita. Che succede? Che loro già avevano in atto, perché non erano vigilanti in determinate situazioni e non avevano la conoscenza della dottrina spiritista, togliendo il fatto di questa mia parente, che era la moglie di mio padrigno, che lei aveva già avuto un processo molto grande, diciamo così, un percorso che aveva cercato già in altre situazioni, gli avevano portato nel caso spiritista e tutte queste cose. Dopo che lei è venuta a mancare, cioè con tutti gli studi, noi abbiamo pensato che probabilmente non era la prima volta che lei provava a togliersi la vita o un atto del genere, facendo in mente in notizie di studi, no? Che Chico lui ha raccontato in una riunione che una signora gli era andata a lamentare con lui che la salute del figlio stava molto delicata e che i medici volevano togliere la vita, le gambe a questo bambino, che già avevano levato le braccia e avevano levato anche volevano levare le gambe, e Emanuele è apparsa e le ha detto guardi, di a questa nostra consorella che questo suo figlio purtroppo, ahimè, ha avuto già altri percorsi in altre vite levandosi la vita. 10 volte lui si è tolto la vita. Quindi se non leva e non lo limita con le gambe, lui sta già pensando di buttarsi su un fiume che sta dietro casa sua. Questo per fare capire che anche nel film, nella storia che racconto di Valdo, che lui aveva già avuto in altre vite, si era tolto la vita e inizio con la sua medianità lui non voleva accettare e era molto bisediato, aveva un ossessore che li seguiva, e lì gli è apparsa Giovanna Di Angeli dicendo questo accade perché spesso non sei vigilante, spesso tu ti dimentichi che hai la forza dentro per poter dominare determinati istinti e determinate situazioni, è il tuo volere. Sì, sì, è vero. Grazie, Cris. Grazie. Grazie. È importante queste cose che capiamo, che se abbiamo questo pensiero, abbiamo ancora la protezione per non lasciarti cadere in tentazione, no? È così che preghiamo, no? Non lasciarti cadere in tentazione, giustamente perché queste sono le tentazioni che vengono per provarti in tutti i momenti della nostra vita, no? E quando dice qui, gli impone anche serie difficoltà nel ritorno al piano spirituale. Perché? Perché già raccontato dagli spiriti nel libro, uno dei libri di André Luiz, che quando lo spirito nell'eutanasia, che il dottore li riempie di medicinale, la difficoltà per disprendere lo spirito, lo perispirito da questo corpo, che rimane intrappolato e drogato dentro di questo proprio corpo. E tante volte questi spiriti non riescono a togliere lo spirito del corpo, ok? Cosa accade? Loro vanno, fanno funerale e quello spirito è cosciente, di certo modo, e vede tutto che sta accadendo con lui sotto quella situazione. E questo è molto più grave di quello che possiamo immaginare. Quindi dobbiamo pensare molto nella vita dello spirito. È per questo che la scienza dello spirito, Allan Kardec, è venuto con questa missione di farci capire come funziona lo spirito. Perché se io agisco solo vedendo quello che è davanti a me, io non riesco a capire la vita dello spirito e porto sofferenza e responsabilità anche a me per le vite future. Ok, ricordiamoci di questo
E ci sono diverse ragioni, no? Il giuramento di Ippocrate come medico, la morale, la teologica, la necessità, no? Desideri della famiglia, no? I membri della famiglia potrebbero desiderare di passare più tempo possibile con il proprio caro prima che muoia. In alcuni casi però questo si può tradurre disfunzionalmente in una forma di incapacità di accettare dell'inevitabilità del decesso o viceversa, desiderare che muoia il prima possibile per interessi economici o per evitare di dover assistere l'amato. No? Ognuno ha la sua coscienza. Dibattito pubblico. Il nostro paese, ossia questo preso di una materia di questa dottoressa, il nostro paese, l'Italia, ha un approccio ai temi biomedici molto cauto, circospetto. Forse il nostro background culturale, la propensione alla riflessione fisiologica ci impongono di procedere a passi lenti su temi difficili come eutanasia e suicidio assistito. Nulla a che vedere con il decisionismo del nord Europa, dove i governi procedono spediti anche in questi territori delicatissimi. Ossia, ci sono paesi dell'Europa che definitivamente il governo determina chi si può. Già la biomedica, noi sappiamo che oggi la biomedica è esattamente per dare un po' di moralità e etica nella parte scientifica, no? Degli esperimenti medici, degli esperimenti con gli esseri umani, inclusive nei casi, come avete visto, eutanasia e suicidio assistito. Oggi, chi legge per favore? Continua a leggere. Oggi Sì. possiamo definire la bioetica come un ambito di studio e di ricerca multidisciplinare che si occupa delle questioni e degli interrogativi morali ed etici in relazione alla medicina, alle cure sanitarie, alla ricerca e alla sperimentazione scientifica. Nella bioetica coesistono e dialogano tra loro varie discipline, tra cui la filosofia, la biologia, la medicina, la genetica, il diritto, eccetera. La bioetica clinica, poi, è un'applicazione delle conoscenze e dei principi della bioetica alla pratica clinica e sanitaria. Abbiamo ascoltato la dottoressa Tamire domenica, no? Che ha fatto una bellissima conferenza e in Brasile si può prendere una una graduazione in medicina e spiritualità. È un tema che lei è riuscita con tutta l'equipe medica della AMI, Associazione Medica e Spiritista del Rio Grande do Sul, sono riuscite a portare all'università. E quindi lei e suo marito sono medici in questa università, sono professori di questa università Rio Grande do Sul, dove possono parlare sulla spiritualità riguardo alla medicina. Come dobbiamo guardare questa dottoressa qua? È un'italiana, Monica Toriani. Monica Toriani è interessantissima, è giovane e ha questa mentalità che lei studiava filosofia e ha deciso di applicare la filosofia dentro di un studio che voleva fare lei della medicina. E quindi è molto interessante il suo studio e tutti i progressi che ha fatto. Infine, l'eutanasia è materia di insegnamento nei corsi di bioetica clinica, nella branca della bioetica. A partire dal 2005 sono in attivazione corsi al riguardo in tutte le facoltà di medicina italiane. Essi prevedono programmi con insegnamenti di etica, allo scopo di formare degli operatori in grado di dibattere il problema con cognizione di causa. Ma questo è molto interessante. Sì, questi blog di questa dottoressa vale la pena leggere. Dopo vi metto nel link nella chat. In Italia
In Italia la pratica dell'eutanasia costituisce reato di omicidio del consenziente. Chiunque cagiona la morte di un uomo con il consenso di lui è punito con la reclusione da 6 a 15 anni. Articolo 579 del Codice Penale. Questo è l'Italia, ok? Libero arbitrio, ossia noi sappiamo che abbiamo il nostro libero arbitrio, che risponderemo alla legge di giustizia divina in conformità a ciò che abbiamo fatto, e la nostra responsabilità è tutta dentro di quello che dobbiamo proprio avere come coscienza, no? Libero arbitrio, siate fedeli. Continuo. Libero arbitrio, siate fedeli. Studio del Vangelo. Il vostro Padre Celeste vi ha concesso il libero arbitrio, cioè la possibilità di scegliere e di agire da voi stessi. Il libero arbitrio è fondamentale nel piano di salvezza. Senza di esso non sareste in grado di imparare o progredire o seguire il Salvatore. Grazie ad esso noi siamo liberi di scegliere la libertà e la vita eterna, tramite il grande mediatore di tutti gli uomini, o di scegliere la schiavitù e la morte, secondo la schiavitù e il potere del male. Avete avuto il potere di scegliere anche prima della vostra nascita. Nel concilio preterreno avvenuto nei cieli, il Padre Celeste presentò il suo piano che comprendeva il principio del libero arbitrio. La vostra presenza sulla terra conferma che avete esercitato il vostro libero arbitrio per seguire il piano del Padre Celeste. Nella vita terrena continuate ad avere il libero arbitrio. Il modo in cui usate questo dono determina la vostra felicità o infelicità in questa vita e nella vita a venire. Voi siete liberi di scegliere e di agire, ma non siete liberi di scegliere le conseguenze delle vostre azioni. Le conseguenze possono non essere immediate, ma ci saranno sempre. Le scelte buone e rette conducono alla felicità, pace e vita eterna, mentre le scelte che conducono al male alla fine porteranno alla sofferenza e all'infelicità. Dice tutto. Esatto, siamo liberi, Dio ci ha dato questo permesso, ci ha dato questo, perché noi possiamo imparare, progredire e seguire. Ossia, non è più facile che noi avessimo libero arbitrio, so che lì non saremo esseri umani, saremo ancora come gli animali che vivono dentro di una determinata società, un determinato concetto dove tutti sono uguali. E se noi fossimo tutti uguali, dove Dio gioca, siamo i suoi giocattoli, siamo i suoi, come si dice, Lego, che mettiamo dove vogliamo, facciamo come vogliamo noi? No, noi siamo qui per evolvere, siamo qui per riuscire dall'atomo all'arcangelo a un giorno coordinare un pianeta come questo. Quindi siamo responsabili sì della nostra propria evoluzione e dobbiamo stare solo attenti a quello che facciamo. Studiando i fenomeni spiritici, senza conoscere le leggi che li regolano, essi possono sembrare soprannaturali, fantastici, per questo impossibili e ridicoli. Una volta che si conosce la legge, il fantastico scompare. Perché? Perché tutto è fisica, tutto è scienza, tutto è spiegato dentro della conoscenza dei miracoli,
di ciò che accade con noi e da conseguenza della legge di causa e effetto. Per questo saremo sempre responsabili delle nostre attitudini. Ops, qua. No, voi siete responsabili delle decisioni che prendete. Non dovresti incolpare le circostanze, la vostra famiglia o i vostri amici se scegliete di disobbedire ai comandamenti di Dio, ossia ai comandamenti della propria natura, che è la natura della vita umana. Voi siete figli di Dio, pertanto avete una grande forza. A prescindere dalle circostanze, avete la capacità di scegliere la rettitudine e la felicità. Avete anche la responsabilità di sviluppare le capacità e i talenti che il Padre Celeste vi ha concesso. Voi risponderete a Lui di quello che fate delle vostre capacità e di come trascorrete il tempo. Non sprecate il vostro tempo nell'indolenza, siate pronti a lavorare duramente. Scegliete di fare molte cose buone di vostra spontanea volontà. Quindi questo per dire, siamo noi responsabili di ciò che accade nella nostra vita sempre. Vorrei, Wikipedia, solo un attimo farvi, leggo in Kardecipedia, nel libro degli spiriti, nella domanda libro terzo delle leggi morali, abbiamo, solo un momento, capitolo 680, perfezionamento no. Siamo leggi morali, leggi del lavoro, leggi di adorazione. Non ancora, solo un momento, ritorno, ok. Libro secondo, nel libro degli spiriti, mondo spiritista degli spiriti, capitolo 3, ritorno dalla vita fisica alla vita spirituale. Qui ci racconta un po', condivido, velocemente vi faccio solo capire che gli spiriti, Kardec già preoccupato con questa parte morale, l'anima dopo la morte, separazione dell'anima del corpo, turbamento spiritista, no, non è ancora questo, avevo separato in un fogliettino quelli del... Lasciami vedere se riesco a trovare. Eccoci, influenza, oblio del passato. No, volevo quelli che parla del suicidio. È 400 o 500 e poco. Avevo separato, adesso non riesco. Riesci a ricordare dov'è quelli della... Pezzo del libro degli spiriti? Sì. Ma non è di pene, gioie terrene? Ok, disgusto della vita, suicidio. Ok, ho trovato. È il libro quarto, Speranza e Consolazione. Oggi pomeriggio studiando, ho separato un fogliettino, adesso mi sono persa. Ok, qui in questo capitolo, non lo so se riuscite a leggere, c'è scritto nella domanda 944. L'uomo ha diritto di disporre della sua stessa vita?
Kardec ha chiesto agli spiriti questo, preoccupato con quello che potevano fare, no? Ha diritto di disporre della sua stessa vita? No, solo Dio ha questo diritto. Il suicidio volontario è una trasgressione a questa legge. Ma il suicidio non è forse sempre volontario? Il folle che si uccide non sa quello che fa. Ossia, che cosa pensare del suicidio che ha come causa disgusto della vita? Quello è il principale motivo che la grande maggioranza si suicida, no? Il disgusto della vita. Insensati, perché non si davano da fare, l'esistenza non sarebbe stata loro di peso. Che cosa pensare del suicidio che ha come scopo quello di sottrarsi al dolore e alla delusione di questo mondo? Leggi per favore, Mario. Poveri spiriti che non hanno il coraggio di sopportare le miserie dell'esistenza. Dio aiuta quelli che soffrono e non quelli che non hanno né forza né coraggio. Le tribolazioni della vita sono delle prove o delle espiazioni. Felici coloro che le sopportano senza lamentarsi, perché essi ne saranno ricompensati. Infelicità invece per coloro che si aspettano la loro salvezza da quella che, nella loro impietà, chiamano caso o sorte. Il caso o la sorte, per servirli del loro linguaggio, possono in effetti favorirli provvisoriamente, ma è per far loro sentire più tardi e più crudelmente la nullità di queste parole. Qui vediamo lo studio di quella dottoressa sulla bioetica, perché cerca di mettere la moralità e la responsabilità di quelli che permettono e assistono a fare questo. Nel libro degli spiriti di 1857 già prevedeva questa responsabilità morale. Quelli che hanno condotto l'infelice a questo atto di disperazione ne subiranno le conseguenze? O quelli là, infelicità a loro, perché essi ne risponderanno come di un assassinio. Cosa abbiamo letto nel Codice Penale italiano? Viene punito come pena di omicidio, è un omicidio. Quindi questo ci permette di capire che la legge dell'uomo e la legge di Dio devono avere un senso morale. E questa punizione può non essere in questa vita, ma lo spirito risponderà comunque per il male che ha fatto. Ok? Quindi guardate, leggete il libro degli spiriti, questo libro 4, vedi il libro 4, pene e gioie terrene, che ci spiega dove viene questa consapevolezza che dobbiamo avere della vita oltre la vita, in casi come questo. E qui ci sono anche altre domande, altre risposte. L'uomo che si trova alle prese di un bisogno e che si lascia morire per disperazione può essere considerato suicida? È un suicida. Ok? La disperazione, Dio manda sempre qualcuno vicino a noi per aiutarci in tutto. Ma quelli che sono folli, fuori di testa, quelli che si uccidono in una situazione di follia completa, hanno una pena diversa di quelli che premeditano il proprio suicidio, ok? Perché? Perché questi non sanno quello che fanno. Commettono questo tipo di pazzia, ma non sono coscienti di quello che stanno facendo. Quindi la loro pena
è diversa dalla responsabilità di quelli che premedita quello che vuole fare. No? La premeditazione è sempre un aggravante. Ok, quindi era questo che volevo farvi vedere. Avete qualche domanda? Volete fare domanda? Sì, prima. Abbiamo 10 minuti. Perché nella slide hai parlato, c'era scritto il tempo. Io lo trovo una cosa molto importante. Il tempo? Il tempo e di come trascorrete il tempo. Lo trovo come fossi soldi in banca, nel senso che la nostra banca è come spendiamo quel tempo. E in base al tempo che abbiamo a disposizione, se possiamo farlo fruttare, lo possiamo sprecarlo. Io ero tutto qua, volevo solo dire questo. Grazie Alessandro. Sì, se noi sappiamo che abbiamo una responsabilità, che dobbiamo proprio riguardare tutto ciò che stiamo imparando come una esperienza di vita, io devo cercare il motivo del mio dolore, devo cercare di capire cosa sta accadendo con me. Perché noi capiamo che il dolore e la sofferenza sono due cose distinte, anche se sembrano collegate, sono distinte. Perché il dolore può esistere, ma la sofferenza è un option. Io posso avere un dolore, posso avere una malattia e non fare sofferenza né per me né per quelli che sono attorno a me. Una domanda. Ma allora, a me capita di vedere persone che hanno una sofferenza per una serie di motivi, dentro il contatto, e ho un po' l'empatia e quindi capisco cosa possono provare. Però ovviamente bisogna staccarsi, cioè non essere egoisti, ma nel senso, però di sofferenza in giro c'è tante. Sì, sofferenze in giro sono tante, ma noi che studiamo la dottrina degli spiriti siamo i lavoratori dell'ultima ora. Un medico non può andare all'ospedale e andare via con le malattie di tutti i suoi pazienti e non può neanche evitare i suoi pazienti. Noi, come lavoratori dell'ultima ora, siamo qui perché la spiritualità ci ha scelto. Se no, non saremo qui a studiare, non saremo qui a comprendere cos'è la dottrina degli spiriti. Non saremo qui a essere pronti quando la spiritualità dice: aspetta che abbiamo bisogno di aiutare quella signora che sta piangendo lì al supermercato. Chi c'è vicino? Ah, c'è la Stefania. Mandiamo la Stefania vicino a questa signora. Mandiamo Alessandro a parlare con quelli signori. La spiritualità ci usa perché sa che noi siamo pronti a sollevare e portare questi sollievo energetico dove siamo. Ma se io, quando ho chiamato a lavorare in questa via, che dicono che non siamo spiriti illuminati, che andiamo solo a suonare la flauta, la violino, ma siamo quelli che dobbiamo mettere la mano veramente, i piedi per terra e la mano nella massa, come diciamo, no? Quindi ci utilizzano per auxiliare. Se io vado di malavoglia o se io dico no, non ce la farò, io studio perché la prova viene. Posso fare un esempio? Sì. L'altro giorno c'è stata una discussione, no, ero presente, perché dei signori avevano portato un micio, non abbiamo preso l'appuntamento, c'è stata la discussione, io sono stato zitto, sono stato ascoltato, però la signora aveva un appuntamento e allora dopo, con calma, ho preso la signora fuori, ho detto: guarda, ci sono delle regole, lei è gentile a fare questo lavoro, però ci deve anche aiutare, Si è calmate. Esatto. Noi siamo in un momento giusto dove dobbiamo essere, non per peggiorare la situazione, ma per sistemare la situazione. Ok? Una volta una cara amica è venuta a raccontarmi che è andata al funerale
E lì ho detto, nossa, è pesante hoje andare a un funerale, perché le persone sono tutte lì che piangono, che si disperano, sono lì a parlare no, ma non ce la faccio proprio a capire questa energia. Alla fine ho detto, scusa, ma se noi che stiamo studiando lo spiritismo siamo messi in un posto come questo, non è per giudicare né per entrare nell'energia loro, ma è per aiutare quell'ambiente a cambiare l'energia. Cosa possiamo fare in quel momento? Ci mettiamo a pregare, perché lì diventiamo un punto di luce dove la spiritualità può scendere e mandare luce a tutti e smettere con quello che sta accadendo per il bene di quelli che è morto. Ma se io entro nel stesso squilibrio, o se io capisco che io non agirei in quel modo, io non riesco a aiutarlo. Avete capito come funziona per noi? Nossa, ma dove vado? C'è un casino o c'è un litigio? Basta che io entri che c'è una confusione. Perché questo? Perché approfittano che noi siamo lì per aiutare a pulire quegli ambienti. Non ci mandano dove è bello, ci mandano dove c'è problema. Quando mi hanno mandato qui, vi ricordate che vi dicevo? Mi soffoco, io vado a Torino, vado a Milano, quando sto rientrando a Biero, mi sentivo soffocare, sentivo una oppressione nel petto. Un bello giorno ho detto alla spiritualità, io me ne vado da questo posto è oscuro, è brutto, le persone sono malumorate, è tutto buio, non c'è luce nella città. Aí ho detto, ma non voglio stare qui. Aí lo spirito calmamente mi ha aspettato a sfogare. Aí ho detto, hai finito? Ho detto, sì, vuoi ancora? Mi ha detto, no, vorrei solo che capissi che vi era il messo cimitero. Ho detto, oh, grazie, mi avete mandato in un posto bellissimo, che io non sopporto il cimitero. Mi avete mandato a un cimitero, ma perché questo? Perché è lì che abbiamo bisogno. È lì che abbiamo bisogno di portare luce. E se non sai, è giustamente lì dove i morti sono vivi, i vivi sono morti. E questa è la spiegazione che mi hanno detto. Ho detto, adesso non ho capito nulla. E mi hanno detto, i morti quando muoiono non se ne vanno. Sono attaccati alle persone, attaccati alla propria casa, attaccati alle proprie abitudini. I vivi, quando perdono un ente caro, si attaccano alla morte e non riescono a liberarsi e muoiono in vita. Per questo ho messo il cimitero. Ho detto, adesso posso andare via o devo ancora aspettare? No, abbiamo bisogno che la comprensione della morte sia data a questi nostri fratelli. Io volevo dire, quando sono stato a Roma le prime volte, in una scrittura io entro in questo appartamento e poi chiedo, perché la mia preghiera chiedo, sono arrivato e mi dicono benvenuto nella zona del papato, dove tutto è inquinato. E io ho detto grazie, io sono qui dove tutto è inquinato. Mi fa sì, a portare luce. Quindi poi è come il discorso che hai fatto, tipo loro ti mettono dove sanno che puoi portare luce dove non c'era, in quel punto non c'era. Esatto, è per questo che siamo noi che abbiamo la comprensione che dobbiamo capire. Dopo che mi hanno spiegato questo, ho smesso di lamentarmi e lì ho capito che piano piano l'energia della città, questo 15 anni fa, di oggi si vede un'energia diversa, si vede un po' le persone molto diverse da quella che vedevi prima, magari è cambiato anche il mio modo di vedere la gente, di vedere le persone, ma è cambiata anche le persone. E questo si sente un'energia più pulita in certi momenti. Ok amici, era questo che avevo da passare come informazioni, come conoscenza da questo mondo spirituale. Come sempre il libro degli spiriti è una fonte ricchissima di informazione. Dobbiamo mettere nella vita quotidiana nostra, ok?
farò la preghiera e vi chiedo ancora un attimo se potete restare, che vorrei farvi vedere un piccolissimo video che trovo che sia importante alla nostra conoscenza, no? Per affermare quello che già siamo sapendo. Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità sempre, che possiamo, Signore, mettere pace nel nostro cuore, mettere pace in tutto ciò che è attorno a noi, perché se vogliamo un mondo migliore, dobbiamo migliorare noi stessi. Non posso cambiare un mondo, ma posso cambiare il mio mondo. Se ognuno di noi riuscire a cambiare il proprio mondo, illuminando la propria vita, il proprio spirito, con la moralità degli insegnamenti di Gesù, possiamo sì, un giorno, volere e meritare un mondo migliore. Grazie, Signore Gesù, grazie alla spiritualità amica, grazie per tutta questa energia, per tutto questo amore che hai per noi. Così sia.